C'era una ragazza che diceva che lei ha troppo trucco Relata al refero Secondo me è troppo truccata, no, anche Giubbino Ma io non sono troppo truccata No, posso, no, no Infatti, ho solamente un po' di eyeliner Quello che ha applaudito è un puttaniere E' uno di voi là